Durante i primi anni del Novecento appaiono nuovissimi mezzi di trasporto che rivoluzionano la vita e le abitudini della società. Da subito ad apprezzare questo progresso tecnologico sono i futuristi, che sognano un futuro con ritmi più veloci, più arditi e più adatti ai desideri e alle ambizioni degli uomini moderni. Basta quieto vivere, pace bucolica e tradizioni. Viva le macchine, la tecnologia, la velocità. Veemente Dio, d'una razza d'acciaio, automobile, ebbra di spazio, che scalpiti e fremi d'angoscia, rodendo il morso con striduli denti, formidabile mostro giapponese dagli occhi di fucina, nutrito di fiamma e d'oli minerali, avido d'orizzonti e di prede siderali. Allento finalmente le tue metalliche redini e tu con voluttà ti slanci nell'infinito liberatore. Via per le bianche strade di tutto il mondo. O montagne dai freschi mantelli turchini, ove i fiumi che respirate beatamente al chiaro di luna, o tenebrose pianure, io vi sorpasso al galoppo su questo mio mostro impazzito. Urrà! Non più contatti con questa terra immonda, io me ne stacco al fine ed agilmente volo. Io sono la tua balia. Io scateno il tuo cuore che tonfa diabolicamente, scateno i tuoi giganteschi pneumatici per la danza che tu sai danzare.